Hai i bicicletti, perché non li hai mandato a rinfrescare dentro l'acqua oggi? Il bagno! Ma non ci saranno in queste acque i pescicani? No, i testi mesi vanno verso Levante. Stace tranquilla. Sì. Ma ragazzi, ci sono i marinai. Mamma! Beh, una cosa veloce, eh? Carusi, arrampicatevi in tappomici pure voi altri, faccia bene la pelle. Poi, da corsa, buttarvi dentro l'acqua. Bella! Correte, Carusi, correte pure voi altri. Dai, Valentina! Aspettami! Non ce la vai! Ciao, l'altro, mi trovo qui! E' bello, bella! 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 Ecco, bella! Vuoi andare anche tu, vero? Così, dovrei andare anche tu, vero? Non ce i tuしゃ. Non ce l'hai fatto? Non ce l'hai fatto inirmiare! Dai, forza, dai, forza Forza, dai, forza, dai, forza Sì, tu, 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 forza, forza. Sì, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.